cake design è una delle tendenze di questi ultimi anni, comunque sempre di più anche chi magari semplicemente a casa sua ogni tanto tenta di realizzare una torta, adesso ci mette anche l'occhio artistico, questi invece sono dei capolavori. Sì, sì, ormai diciamo che sempre più la gente comunque richiede oltre al gusto anche un qualcosa di bello. Quindi c'è anche la necessità proprio di formarsi poi alla fine, quindi si tengono i corsi, la gente richiede proprio dei soggetti quasi reali, oltre che i fiori che sembrano veramente o delle farfalle proprio reali. E quindi adesso diciamo che sempre più va avanti il cake design, che è diciamo, viene dall'America, ma l'America l'abbiamo fatta anche noi, quindi diciamo che ormai è tutto, è ritornato a noi. Belle ma poi anche buone. Sì, soprattutto buone, siamo siciliani, quindi non ce lo dobbiamo scordare. Il nostro gusto è la prima cosa, quindi se no non ci sarebbe la cosiddetta dieta mediterranea definita anche la più buona, quindi il gusto è la prima cosa che noi andiamo a guardare. Se poi sono anche belle, meglio così. Adesso c'è una competizione vera e propria, nel senso ci sarà la possibilità poi di eleggere la torta più bella, ma questo è anche un modo per trasmettere ancora di più quella che è una passione dilagante. Sì, esattamente. Devo dire che tutte quante le cake designer che hanno partecipato l'hanno fatto col cuore, perché comunque non è solo una questione di farsi pubblicità, perché comunque ci sono anche casalinghe, non ci sono solo professioniste. Questo ovviamente gli darà sia la possibilità di farsi conoscere che anche un riconoscimento proprio personale, dice ecco io sono arrivata a un certo punto. Questa competizione prevederà ovviamente sia la premiazione della vetrina più bella, che molti negozi hanno, insomma, hanno aderito a questa promozione fatta da caffetteria e non solo, e poi ci sarà anche la premiazione della torta più bella. Per il rivestimento cosa si utilizza? Allora, si va sia con la pasta da zucchero sia con il cioccolato plastico. Poi ci sono ovviamente altre decorazioni, la ghiaccia, la pasta di zucchero proprio per i fiori, sono varie e anche complicate tecniche che ci sono, non ce n'è solo una, però ovviamente quella più utilizzata e più facile è la pasta da zucchero. E poi è bellissimo scoprire soltanto in un secondo momento cosa c'è dentro. Sì, esattamente. Poi quando si apre c'è pure il gusto buono e quindi poi voglio dire anche una cosa, che comunque lavorare la pasta da zucchero diciamo che rilassa, rilassa proprio i sensi, c'è tutto un coinvolgimento perché c'è il tatto, l'olfatto, un po' di tutto e quindi è una cosa molto molto bella.